Ciao a tutti, benvenuti o bentornati sul canale di Italiano in Tasca. Io sono Alice e per chi non mi conoscesse sono appassionata della lingua e cultura italiana e ho aperto questo canale YouTube proprio per insegnarla a voi. Se siete curiosi di sapere perché il mio canale si chiama Italiano in Tasca, ne parlo proprio nel mio ultimo video nel quale vi insegno alcune espressioni idiomatiche italiane con i vestiti. Una di queste espressioni è conoscere come le proprie tasche. Da lì deriva il nome del mio canale. Se siete curiosi di saperne di più, andate subito a vederlo e cliccate qua sopra. Beh, direi che è l'ora di farvi tanti auguri di buona Pasqua! Vedrete questo video quando la Pasqua sarà ormai passata, ma mi sembrava più che giusto realizzare un video nel quale vi spiego come si festeggia la Pasqua in Italia e quali sono i simboli della Pasqua italiana. La Pasqua per gli italiani è una festività importante tanto quanto il Natale, forse leggermente meno, ma è comunque molto sentita ed è anche un modo per potersi ritrovare in famiglia e ovviamente fare un enorme pranzo pasquale. Non esiste Italia o festa senza cibo, noi mangiamo sempre, quindi troviamo sempre il modo per unire una festività di qualsiasi tipo, religiosa come la Pasqua, la tradizione di sedersi a tavola tutti insieme con la propria famiglia e gustarsi un prelibato banchetto. La Pasqua è ovviamente una festività religiosa che celebra la morte e resurrezione di Gesù Cristo. La Pasqua infatti coincide con la fine del periodo di Quaresima, che dura 40 giorni in totale ed inizia con il mercoledì delle ceneri, che in pratica conclude a febbraio il periodo di Carnevale. La settimana santa inizia con il giovedì santo, giorno in cui i sacerdoti cristiani rievocano il rito della lavanda dei piedi e la celebrazione della famosa Ultima Cena, durante la quale Gesù scoprì il tradimento di uno degli apostoli. Il venerdì è considerato giorno di lutto, le famiglie si astengono da mangiare la carne e partecipano a processioni o anche dette via crucis per tutte le città del paese. Purtroppo ci troviamo in tempi molto particolari e quest'anno praticamente tutte le processioni in Italia sono state rimandate, non si sono fatte proprio per evitare, a causa della pandemia, degli assembramenti di persone. Oltre al suo importantissimo significato religioso, la Pasqua si lega moltissimo anche a un senso di risveglio della natura, arrivo della primavera e celebrazione del passaggio dalla stagione fredda alla stagione calda. È proprio per questo che solitamente il lunedì successivo alla domenica di Pasqua, quindi il cosiddetto giorno di Pasquetta, è un giorno di festa per tutta Italia. Nessuno va a scuola, nessuno va al lavoro, ma si passa del tempo con i propri amici o con la propria famiglia, organizzando picnic all'aperto oppure gite fuori porta. Quest'anno, per la gioia di tutti quanti, ci siamo ritrovati semplicemente in casa. L'Italia infatti è in zona rossa, che equivale al lockdown, pertanto tutti i ristoranti sono chiusi, non si può uscire dal proprio comune di residenza. Io ho l'enorme fortuna di vivere nello stesso complesso dei miei parenti, perciò il giorno di Pasqua abbiamo potuto fare insieme un bel pranzo e ci siamo goduti la bellissima giornata di sole fuori in giardino tutti insieme.
Il pranzo pasquale assomiglia molto al pranzo natalizio, si parte con gli antipasti, c'è poi il primo, ci sono i vari secondi, i contorni e i dolci di ogni tipo e sorta. Ma esistono degli alimenti che sono proprio tipici della Pasqua. Per esempio, si considera tradizione quella di mangiare le uova. Chi è credente infatti si reca la mattina di Pasqua a messa e si fa benedire le uova che poi verranno mangiate a pranzo. Io mi sono gustata dei buonissimi crostini con maionese e uova sode. Abbiamo poi mangiato anche un bel primo di pasta e per quanto riguarda la pasta le scelte sono illimitate. La mia bravissima zia aveva cucinato dei ravioli ripieni di carciofi che, come potete vedere, non sono durati moltissimo nel mio piatto. Li ho finiti in 3 secondi, non ho neanche fatto in tempo a registrarli. E come secondo piatto invece di tradizione c'è l'agnello, che personalmente non amo molto, ma è un cibo che di solito viene preparato per Pasqua. Per quanto riguarda i dolci, credo che a Pasqua in casa di ogni italiano esista almeno un uovo di cioccolata. Si vanno a comprare le cosiddette uova di cioccolata grandi. Possono essere di più dimensioni, minuscole, medie, giganti, ma le uova di Pasqua, soprattutto se ci sono dei bambini in casa propria, sono sempre presenti. Altro dolce tipico della Pasqua e tipico in tutta Italia da nord a sud è la colomba pasquale, che non manca mai. La colomba pasquale è un dolce soffice, generalmente ricoperto con zucchero, chicchi di zucchero e mandorle, e all'interno si possono trovare canditi oppure può essere farcita con crema o cioccolata. Ogni regione poi ha i suoi dolci e i suoi piatti tipici. Per esempio a Napoli si prepara la pastiera napoletana, a Firenze c'è la schiacciata pasquale, in Sicilia c'è la cassata e così via. Chi più ne ha più ne metta. Questo è il momento del, come si chiama? Abbiocco. Dell'abbiocco. A Firenze si dice si va a fare il chilo. Quindi riposarsi dopo pranzo, la sensazione di stanchezza dopo pranzo. Dopo la grande mangiata di oggi io mi sono cambiata, ha iniziato a fare un po' freddino e quindi mi sono messa questo maglione e sono qua in cucina con il mio uovo di Pasqua che andremo ad aprire insieme. Questa è la mia sorpresa, un po' piccolina. Ho ricevuto un ciondolo. Buona. Sapete che in molte città italiane il giorno di Pasqua ci sono anche delle manifestazioni e degli spettacoli tipici. Per esempio a Firenze, che è la città più vicina a dove vivo, la città grande più vicina a dove vivo io, si tiene una manifestazione. C'è un carro che viene trainato fino a Piazza del Duomo. Una volta arrivato a Piazza del Duomo viene fatto scoppiare da un'enorme colomba, da un enorme razzo a forma di colomba che cade sul carro e lo fa esplodere.
Il carro infatti è pieno di fuochi d'artificio che creano quindi uno spettacolo pirotecnico molto famoso a Firenze. Bene, a questo punto sarebbe davvero interessante sapere quali sono le tradizioni pasquali del vostro paese. Se vi fa piacere potete scrivermi qua nei commenti cosa fate a Pasqua, quali sono le tradizioni e usanze della vostra città o della vostra cultura. Sono davvero molto curiosa. Spero che questo video vi sia piaciuto. Se avete qualsiasi domanda sentitevi liberi di farmela e noi ci vediamo nel prossimo. Ciao ciao! Ah, giusto, dimenticavo, in italiano esiste un modo di dire, un'espressione colloquiale che fa essere felici come una Pasqua, essere felici o essere felice come una Pasqua, che significa essere molto felici, essere felicissimi. Questo modo di dire deriva proprio dal periodo della Pasqua, che è un periodo di rinascita, di arrivo della primavera e di celebrazione. Per questo, dopo il lungo periodo triste di Quaresima che termina con la morte di Gesù, arriva la Pasqua con la sua rinascita e quindi tutti sono più felici. Spero siate tutti felici come delle Pasque.